O, er mi padrone poi, sorace sciat. Verbo corna, sa' maschera da tonto. Lui se n'esce da camera, onto, onto, serra l'occhi e va tutta a maravia. Non è uomo tavello per un affronto, si senza corpa sua cresce famiglia. Le cose tutto stacchi e se ne via. E niente tole, mai si torna conto. Abiti, argenterie, casa a palazzo, carrozze, servitù, pranzi in campagna. Lui vede tutto e non dimanda un cazzo. La provvidenza vi è? Lui la riceve. E il camminuccio fuma? E quello magna. La fontanella butta? E quello bevi? Grazie. Grazie.